Siamo un po' in quei giorni sospesi, no? Tra Natale e Capodanno, e il mondo fuori rallenta ed è come se l'anno intero fosse trattenuto in un respiro, incerto se inspirare o espirare. Almeno questa è la sensazione che provo io. Anche tu magari ti senti così, con la mente che ripensa a ciò che è accaduto finora e il cuore invece che prova a immaginare cosa potrebbe arrivare a breve. Pensa a questi giorni come una piccola isola nel tempo. Forse hai ancora negli occhi le luci dell'albero, un riflesso di candele sul vetro di una finestra, il profumo di un dolce appena sfornato, e anche se le feste non sono state perfette, e anche se magari ti aspettavi qualcosa di diverso, prova a guardare quel momento in cui ti sei sentito davvero presente. Che sia stato un istante di silenzio la mattina, quando magari fuori era ancora buio, o una risata condivisa con qualcuno che ami. In questo periodo è normale sentire un leggero senso di malinconia, a me capita spessissimo, oppure quella strana agitazione che ti fa pensare «E adesso? Che cosa ne farò di tutto questo tempo?» Questa è una sensazione normale, siamo abituati a correre, no? E quando ci troviamo in questo limbo tra una festa passata e un anno tutto da scoprire, non sappiamo bene come muoverci. Ma sai una cosa? Va bene restare fermi per un attimo, ascoltare il silenzio della casa, del tuo respiro, dei tuoi pensieri. Prenditi una piccola pausa in questi giorni. Non devi per forza riempire questi giorni di impegni. Prova magari a concederti un'ora per fare qualcosa di semplice, qualcosa che magari rimandi da un po', come, non lo so, una passeggiata senza meta, ascoltare per intero un album di musica con le cuffie, oppure ritrovare un vecchio quaderno dove avevi scritto qualche pensiero. Magari scopri di avere appunti da rileggere, idee che avevi abbandonato, o semplicemente la voglia di spegnere il cellulare per un po'. E se in tutti questi giorni sospesi ti tornano in mente anche piccoli rimpianti o progetti incompiuti dell'anno che sta per finire, non giudicarti. Non devi per forza dare un senso perfetto a tutto. Prova a chiederti che cosa hai imparato invece. Anche dagli errori si ricava qualcosa. Magari hai capito di non aver bisogno di certi oggetti, magari hai scoperto che alcune relazioni vanno coltivate con più cura, o forse hai capito di aver trascurato un aspetto di te stesso che invece merita attenzione. Ad esempio, pensa a quel libro che hai acquistato mesi fa e che non hai mai aperto, o quella volta in cui hai preferito il divano a una chiacchierata con un amico. Non sono fallimenti, ma sono piccoli segnali. Forse la prossima volta leggerò qualche pagina in più, forse organizzerò una telefonata inaspettata. È con questi spunti che puoi avvicinarti all'anno nuovo, non con il peso di ciò che non hai fatto, ma con la serenità di sapere che puoi ancora scegliere, puoi cambiare ritmo, puoi dire di no a ciò che non ti serve e sì a ciò che ti nutre davvero. In fondo, questi giorni di passaggio sono una sorta di terra di mezzo, in cui puoi camminare piano, senza fretta, come chi esplora un giardino d'inverno. Non sai ancora che fiori sbocceranno quando tornerà il caldo, ma puoi prenderti cura del terreno. E come in un giardino, la cura non è immediatamente visibile, ma prepara il terreno a qualcosa di nuovo. Che tu abbia trascorso un Natale ricco di voci o uno più silenzioso, non importa. Ora è tempo di ascoltare te stesso. Quindi annota i tuoi pensieri, cullati in una coperta soffice, lascia che la tua mente vaghi senza meta. Queste piccole azioni, apparentemente senza scopo, possono essere i semi di un anno più vero e soprattutto più tuo. Io ti auguro buon viaggio in questo breve tratto tra ciò che è stato e ciò che sarà. Non devi cambiare il mondo in questi giorni, non devi trovare subito tutte le risposte, basta esserci, con un orecchio attento a ciò che dentro di te chiede di essere accolto. Magari proprio in questa quiete sentirai una piccola scintilla, un'idea o una semplice emozione che ti accompagnerà magari verso il nuovo anno, illuminandoti la strada un passo alla volta.